UNTI E BISUNTI 2 Ma che vuoi? Sono tornato per sfida a vero Uno contro tutti E siamo in onda Per cavalcare la vittoria Ora caccia grossa Ci sarebbe la gang di Brustel O gli schluss straffen di vittoria E perché? Hans, il suo grosto Gang di Brustel Victoria Hans Gagli Brustel Rosso. Capo, ferma sta giostra. Sì, ma quando si mangia? Solo su D-Max.